Abbiamo concluso, abbiamo concluso E hai scelto un po' per che pronuncia mezzo E che sa signora Angela, a proposito auguri signora Angela Lo so che deve sopportare questo personaggio, che vuole che fa? E' 37 anni di matrimonio, vi ha dedicato comunque una bella canzone Una rosa blu, è la notte dei pensieri, ragazza d'argento, cinque giorni Te la faccio tutta la canzone del Zarrillo, ogni giorno una canzone per te E Raffaele vuoi fare l'augura signora Angela? Auguri Angela! Grazie, la migliere, il migliere, la migliere, l'americana In America, in America In America, in America Salutiamo, facciamoci la foto, surf, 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 surf Mette la mano giù, mettete la mano giù che sembra che stai in 중 Beh, arrivederci, buona giornata Andiamo in Scienza Ciao, zitta, zitta